Praticamente ci siamo presi 10 minuti dall'orario previsto che erano le 21 per raccontarvi anche quest'anno attraverso la musica quello che succederà all'interno della festa di Sant'Efisio, la 370esima. Buonasera a tutti voi, se vi fa piacere potete anche avvicinarvi un pochino, così insomma ci raccogliamo intorno al palco. Grazie anche per questo applauso che era un po' timido, ma va bene, lo accetto e lo gradisco moltissimo e vi ringrazio per la vostra presenza. Io devo dire che in realtà da molti anni collaboro con l'amministrazione comunale della nostra città per l'organizzazione di Sant'Efisio e il giorno precedente la grande processione abbiamo ormai consolidato l'appuntamento qui in Piazza del Carmine con un concerto e devo dirvi che stasera sono particolarmente felice perché stasera ripercorriamo insomma e celebriamo un artista, un amico, un personaggio, una persona straordinaria e quindi è molto bello insomma raccoglierci in questa piazza. Ma prima di entrare un po' nel merito della festa di stasera, permettetemi insomma di ringraziare tutta la squadra della città, dell'amministrazione comunale, tutti coloro che hanno collaborato per realizzare queste giornate che cominciate insomma il 24 con le prime attività e poi insomma da domani avremo modo di accompagnare il santo in città anche con tutte le problematiche che conoscete, insomma l'assenza dei buoi per il problema che si è ripresentato di salute animale, a dermatite bovina, ma comunque insomma il santo uscirà nonostante insomma non ci sia la possibilità di trasportare il suo importante cocchio e scioglierà il voto anche per il 370° anno consecutivo. Quindi insomma da domani, se vi fa piacere, avremo occasione insomma di vivere la festa e poi domani sera su questo palco la festa dedicata insomma alla tradizione popolare con i balli. Stasera, ecco, veniamo insomma a questa giornata, questa serata, questo appuntamento. Dicevo, sono molto felice perché era importante nel 2026, a 20 anni esatti dalla scomparsa di Andrea Parodi, perché era il 17 ottobre del 2006 quando dopo insomma tante sofferenze c'è stato la mattina presto un post di Valentina Casalena che ci ha annunciato che da quel momento, dal 17 di ottobre del 2006, la voce di Andrea era nell'aria, nel vento, era dentro tutti noi. Allora in questa giornata, dopo insomma 20 anni, abbiamo chiesto e abbiamo condiviso con la cooperativa Mega, con la fondazione dedicata a Andrea Parodi, di organizzare una serata proprio che volesse insomma omaggiare e ricordare insomma il nostro grande amico, artista, fratello, riferimento, insomma tante cose con Andrea. Quindi stasera sarà questo palco una sorta di crocevia di esperienze sonore, musicali, di passioni, di richiami a vari repertori, ma anche alle canzoni di Andrea, riviste, riproposte, rielaborate. E allora voglio iniziare questa serata proprio con la complicità della regia video, della regia audio, perché per celebrare Andrea dobbiamo ricordarlo subito con una sua canzone. E probabilmente esattamente 22 anni fa, cioè era il 2004, quando in questa piazza Andrea Parodi ha portato un concerto per la pace. Proprio era il 2 maggio, quindi erano questi giorni di Sant'Efisio e lui con artisti insomma come Noah, che rappresentava Israele, Mira Awad, che è un artista palestinese, Paul Gaben de Biré per rappresentare l'Africa e poi Andrea per il Mediterraneo, la Sardegna. Era un concerto per la pace. Sono passati 22 anni e ancora abbiamo bisogno di questi concerti perché la pace non riusciamo ad ottenerla nel mondo. Anzi, mi sembra che le guerre siano sempre più cruenti e stanno, devastando l'umanità con genocidi, con assassini, con invasioni. Insomma, veramente stiamo vivendo
un periodo drammatico e 22 anni fa si è cantato per la pace e anche stasera si canta per la pace. Allora Andrea nella sua svolta artistica ha cominciato con Abacada, che era un po' la quiete dopo la sua tempesta anche artistica, e noi grazie a Massimo Pinna che ha realizzato questo filmato, la Fondazione Andrea Parodi che ha messo a disposizione le immagini, cominciamo con lui, con la sua canzone più bella, Abacada, e cominciamo così a raccontarvi Andrea. Abacada e custa furiada da zarzia da grose voz lampana espanta dos colores narana narana que olhos no pasa mal. Arziada e su che s'anima e s'era ai furistera chi vola in le piante totus osalemos narana narana s'anima non pasa mai sopra su una iscutundu intra e su che sadie andendeso in uessi su sole narana su sole non passa mai. Dur che abacada te custa furiada da zarzia da Quanto siamo grati ad Andrea Parodi per questo canto che ci ha lasciato, quante storie, quanta forza, quanto coraggio e quanta bella musica. Allora entriamo insomma in questa serata, cominciamo con l'artista, è un'artista catalana, viene da Barcellona, abbiamo incontrato Sandra Bautista
proprio in uno dei nostri appuntamenti con il premio Andrea Parodi, che come dire è una occasione per incontri anche internazionali per chi propone la world music anche con la canzone d'autore, ma in una maniera non soltanto raffinata, interessante, che racconta anche pezzi di vita personali, rapporti particolari con la musica e col suo strumento, la chitarra, ma anche una ricerca in quelle che sono state le sonorità della tradizione che lei si porta appresso, ma ce le riporta, ce le ripropone, le rimescola con una chiave estremamente contemporanea, con delle bellissime armonie e melodie, ma è certamente anche la sua relazione con la voce che ci incanta e ci affascina. Vorrei fare un bel applauso a Sandra Bautista, che è arrivata appositamente per questo incontro e siamo molto felici di ospitarla. Sandra Bautista ha una complice musicale col quale condivide insomma la sua musica alla chitarra, e vorrei salutare Bart Barenghi. Ciao. E allora entriamo un po' nel mondo della musica di Sandra Bautista. Nei suoi brani, tante incisioni discografiche, tanti successi, riconoscimenti, insomma non solo per i dischi ma anche per le sue partecipazioni, perché anche il premio Parodi ovviamente anche lì ha avuto occasione di vincere questo contest. Però ci porta in alcuni suoi canti, uno molto particolare, in Ultimo Gol, che racconta anche un po' delle avventure di se stessa, magari da giovane. Da giovanissima meglio, visto che è molto giovane ancora, e poi insomma Mare e Rematò, insomma altri canti che probabilmente ci racconterà Sandra. Invece per portarci nel mondo di Andrea ha scelto Pandela, un altro brano simbolo che insomma su questa bandiera che raffigura insomma in qualche modo idealmente un po' tutti i popoli, almeno nel cuore di Gaben Dabiré, che è stato uno degli autori che con Andrea Parodi, Michele Pioledda è diventato poi un successo straordinario. E quindi con questo simbolo, con questa bandiera che rappresenta simboli e popoli, comincerà insomma a raccontare di Andrea Parodi, e poi insomma con la sua musica e la sua voce ci porterà anche alla Massa. È un canto molto importante che Andrea teneva molto ad interpretarlo, è un brano che arriva da Cuba, la Massa, questo ideale martello che raffigura anche un simbolo politico di lotta sociale, quello che insomma sia Rodriguez che Andrea Parodi tenevano molto insomma alle classi sociali che avevano bisogno di sguardi con maggiore attenzione. Allora questa è la Massa, e poi ci sarà ancora, come detto, Pandela e poi i due brani. Sandra Bautista. Sises in questa bandera che fizza da essa si mise da questo popolo che vende los caentes. Chi est questa gente? Quizás ni andas que in fores de tanà e tutta sola giù. Uno ballo, uno sono, una lingua che musa fai dare, musa cantare tutta no. Pro pandela obros de pizzina che musa aiutare a crescere in suo mondo no. Uno ballo, uno sono, una lingua che musa piantare questo mondo tutta no. Prendende yeah, la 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 yeah. Si tu eres la semente
perquè la conti pizza la fa que esos balos de sus ventos. Si tú no le entiendes, su coronarada e ti preguntará costo y sacar fue matar. Uno vale, uno solo, una lingua che amo a fare dare, a cantare tutta no, propandela oros de pizzina, che amo a aiutare a crescere in su mondo no, cantende yeah la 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 yeah la la la, riende yeah la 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 yeah la la yeah la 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 la, tu eres pandela, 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 tu eres pandela, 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 tu eres pandela, pandela. Si pandela, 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 si es pandela, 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 si es pandela, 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 si es pandela, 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 cantende yeah la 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 yeah la la la, riende yeah la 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 yeah la la yeah la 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 la. Grazie mille. Adesso facciamo la mazza di Silvio Rodriguez. Si no creyera en la locura, en la garganta del sinsonte, si no creyera que en el monte se esconde el trino y la pavura, si no creyera en la balanza, en la razón del equilibrio, si no creyera en el delirio, si no creyera en la esperanza, si no creyera en lo que agencio, si no creyera en mi camino, si no creyera en mi sonido, si no creyera en mi silencio, qué cosa fuera la maza sin cantera, un amasijo de piedras y tendones, un revoltijo de carne con madera, un instrumento sin mejores resplandores que lucecitas montadas para escena. Qué cosa fuera, corazón, qué cosa fuera, qué cosa fuera la maza sin cantera, un testaferro del traidor de los aplausos, un servidor de pasado en copa nueva, un eternizador de dioses del ocaso, júbilo hervido con trapo y lentejuela. Qué cosa fuera, corazón, qué cosa fuera, qué cosa fuera la maza sin cantera, qué cosa fuera, corazón, qué cosa fuera,
si no creyera en lo más duro, si no creyera en el deseo, si no creyera en lo que creo, si no creyera en algo puro, si no creyera en cada herida, si no creyera en la que ronde, si no creyera en lo que esconde, hacerse hermano de la vida, si no creyera en quien me escucha, si no creyera en lo que duele, si no creyera en lo que quede, si no creyera en lo que lucha, qué cosa fuera la maza sin cantera, un amasijo hecho de cuerdas y tendones, un revoltijo de carne con madera, un instrumento sin mejores resplandores que lucecitas montadas para escena. Qué cosa fuera, corazón, qué cosa fuera, qué cosa fuera la maza sin cantera, un testaferro del traidor de los aplausos, un servidor de pasa en copa nueva, un eternizador de dioses del ocaso, júbilo hervido con trapo y lentejuela. Qué cosa fuera, corazón, qué cosa fuera, qué cosa fuera la maza sin cantera, qué cosa fuera, corazón, qué cosa fuera la maza sin cantera. Grazie mille, adesso facciamo una canzone che è mia, il testo e la musica originalmente in catalano, ma l'ho tradotta all'italiano per voi. Parla della mia mamma, si chiama Mamma Remma e spero che vi piaccia. Tutte le cose che tu non mi hai detto, io le conservo e le canto qui dentro, canto con la tua voce e suono un po' più feroce. Mamma, rema, rema, mamma, il fiume porta via la barca, a volte noi cadiamo in acqua, mamma, rema, che quasi siamo a casa. Sempre alla resa di un contrattempo, giri la vita a favore del vento, canto con la tua voce e suono un po' più feroce.
sbocciano i fiori, le rocce hanno cuori, mamma, guarda, Sanremo io per te. Con te sbocciano i fiori, mamma, guarda, Sanremo io per te. Grazie mille. Voglio ringraziare tantissimo Valentina e tutta l'organizzazione, mi dispiace il mio italiano, per chiamarmi, per fare parte di questo, mi sembra bellissimo, anche a Bart per accompagnarmi, e faremo l'ultima canzone che si chiama È l'ultimo gol e che parla di 3 personaggi che sono veri, sono io, piccolina, la ragazza in una squadra maschile di calcio, un altro amico mio che è gay e un altro amico mio che è molto magro. Noi eravamo un po' messi da parte quando giocavamo a calcio, quindi in questa canzone mi immagino un mondo diverso dove noi siamo cracks e prendiamo la palla e segniamo l'ultimo gol. El pelo cortado como un cenicero, la umbría diseña un curioso prototipo. Se ve que llamaban al mismo peluquero, jauría equipada de machos sin equipo, liderada por un pito. La niña, el canijo y el gay comparten la misma fatiga. No aspiran a Champions ni a Copa del Rey porque juegan en otra liga. Con polvo y dinamita la FIFA está bendita. Olele, con polvo y un cañón le rezan al balón. Olala, con polvo y dinamita la FIFA está bendita. Olele, con polvo y un cañón le rezan al balón. Olala. Soñaban futuros fichando en primera, con tacos de hierro tatuados en los tobillos. El club de los bares, la eterna cantera, pelota en el centro y quinielas en los bolsillos, con palillo y pitillera. El gay, el canijo y la niña calientan de extremo banquillo. Intentan hacer buena piña partiéndose el bocadillo. Y yo con polvo y dinamita la FIFA está bendita. Olele, con polvo y un cañón le rezan al balón. Olala, con polvo y dinamita la FIFA está bendita. Olele, con polvo y un cañón
tiempo de descuento del partido, 0-1 parece que está perdido. Salen la niña, el gay y el canijo y defienden entre gritos de padres a hijos. El rival apunta el disparo, la afición y el arquero levantan las manos. Pero un momento, en lo que dura un fugaz pensamiento, le roban el esférico entre los tres. El mundo ya no es suyo, lo llevan en sus pies. Trazan un plan, al final merecerán un brazalete de capitán. El estadio no da crédito, superan medio campo por propios méritos. Van hacia la meta cegada por el sol, un poquito de yoga bonita y marcan el último gol. El último gol, el último gol, el último gol, el último gol, el último golpe. Con polvo y dinamita la FIFA está bendita. Olele, con polvo y un cañón le rezan al balón. Olala, con polvo y dinamita la FIFA está bendita. Olele, con polvo y un cañón le rezan al balón. Olala, forza Cagliari. Olele, olala, olele. Grazie mille. Barbarenghi, Sandra Bautista. Grazie. Grazie Sandra Bautista, grazie Barbarenghi, grazie mille. Ancora più lungo l'applauso, dai, fatemelo sentire bene, di questa meravigliosa artista. Grazie. Allora invito i prossimi musicisti a preparare, insomma, la loro scena. Devo dirvi sinceramente, io sono molto contento di incontrare Federico Marra Sperantoni. È un artista che io seguo con molta ammirazione. E lui ha iniziato una ventina d'anni fa a entrare pienamente nel mondo dell'arte, della musica, del teatro, della poesia, della recitazione, della danza, cioè uno spettro ampio nel campo artistico e anche organizzando già dal 2004 importanti avvenimenti, eventi, laboratori, insomma molto, molto impegnato sotto questo profilo. Ma una delle cose che io ho seguito con attenzione, che insomma mi ha fatto vedere e seguire molto il lavoro di Federico Marra Sperantoni, è che da qualche anno, 6-7 anni, insomma alla fine del 2019, ha sentito anche lui l'esigenza insomma di rileggere i suoi testi, di riscriverli, di ripensarli proprio anche più profondamente con l'anima. Allora ecco che utilizza lui, Sassarese, utilizza la lingua turritana, la variante turritana, una delle lingue minoritarie presenti all'interno della nostra isola, parlata dai sardi, ed è molto interessante perché intanto ci restituisce una grande musicalità, una straordinaria varietà linguistica, ma anche una rilettura dei brani. Lui proporrà 3 brani di Andrea Parodi, poi uno del suo lavoro proprio in lingua turritana, proprio perché sta anche preparando un progetto discografico che sarà un omaggio ad Andrea, e quindi ci sarà proprio un lavoro e alcune cose che sentiremo stasera saranno anche un'anteprima di questo lavoro. Quindi insomma per noi è anche un doppio piacere l'incontro di stasera. Anche Federico Marra Sperantoni è passato dalle parti del Teatro Massimo di Cagliari con il premio Andrea Parodi, anche lì ha avuto grande soddisfazione, ma soprattutto noi abbiamo potuto godere della sua presenza e cominciare a conoscere, ad ammirare insomma il suo lavoro. Stasera c'è una bella formazione con la quale spesso condivide i concerti nelle varie performance e partecipazioni. Allora ecco che Federico Marra Sperantoni, con lui voce solista, chitarra acustica, avrà la possibilità di dialogare musicalmente con Maurizio Pulina al pianoforte digitale, e poi ancora Enrico Dante Severini alla chitarra acustica, chitarra elettrica ma anche seconda voce, Alessandro Zolo al basso elettrico e la batteria invece che scandirà i ritmi e tempi, quella di Paolo Zuddas. E allora entreremo nel merito anche dei brani, andremo a rivedere, a riascoltare in una chiave completamente differente Pandela, Abacada, Rosa Resorza, tra l'altro premio Tenco, la prima collaborazione anche discografica con Elena Ledda, e poi da Canzoni di Mari numero 2, Foggu e Fiara, un pezzo straordinario che è frutto della creatività poetica di Federico Marra Sperantoni e la sua band.
Buonasera a tutti, è un grande piacere essere qui e ringrazio di cuore la Fondazione Parodi e Valentina per avermi ancora una volta coinvolto in un contesto così importante. Noi affronteremo dei brani molto celebri di Andrea che io ho tradotto nella nostra variante di Ruggabbo di Sobra dell'isola, quindi diciamo in turritano più che in sassarese, perché non si parla solo a Sassari, come saprete. Quindi vi chiedo fin d'ora di perdonarmi. Buon ascolto. Vai Lisa Furriana e Tauro di razza ai aiuti buona mi paien di curori e garani sigara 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 d'andavi sigara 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 d'andavi accendi ruzzero l'anima ariosa con ari furichieri fora un dissisi alliviendi tutto rughiare sigara, sigara, sigara d'andate, sigara, sigara, sigara d'andate. Torrare mondo una hijo tondo nei serra di rimani e chi nascerà sigara, sigara, sigara d'andavi, sigara, sigara, sigara d'andavi. Chi ti abbacca dai ghisa furiana e dai loro di razza ai aiuti buona i paiendi curori e garani sigara sigara, sigara d'andavi,
sigara, sigara, sigara andavi via. Il prossimo è uno dei brani più importanti di Andrea, un brano dalle... Se lo infilzo faccio prac. Come in questi casi è sempre un po'... Grazie. Dalle sonorità africane, perché il brano è stato un po' ripreso appunto da alcuni tradizionali del Burkina Faso. Noi l'abbiamo intitolata Viridai, oppure, nella nostra variante, Bandera. Si sei paghi la bandera, figliora rinda pinta di chi si può puru, chi fagli da rocchi buddelli. E gare chi sciaglienti, bibiri niente che affora i setani, suridai so bignè. Un bacio solo, un sono, una ringa, chi zagatta ancora tutto un paria, fa biglialla, fai bandera, rocci d'una piscina, chi si può cresciuta anche sul mondo tutto uso. Un bacio solo, un sono, una ringa, che avevamo dipinta ruondo in tre o tutta nuovo, cantendi e la la la. Ti rammenti e palleggerai, sanerà da sarai ruente e vintoria para chi sei dura bandera, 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 bandera. Ma se tu non mi intendi, ricordi, ti prego, intendi, ma la gara a cui, ma dai cosa? Un bacio sono una ringa, chi sta gatta ancora tutto un paio, fa bigialla, hai bandera, rocci tu una piscina, chi si può cresciuta anche il mondo, tu so, cantendi, la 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 la. Ringrazio. Il prossimo è un brano che
appunto ha valso ad Andrea il premio Tenco, che è uno dei premi più prestigiosi nel panorama italiano. Ed è un incrocio incredibile di cammini, perché parte da un tradizionale, diciamo, sefardita, che grazie al genio creativo di Andrea riesce a incontrare la Sardegna e rappresentarla pienamente. Paga pieni un bianco fiore, paga pieni fiori me, vai te pieni che mai da gado sora, pai te che pai mari andato sei. Sostenenti ti rammentichi la canzone, fuori sera besara melodia, è un canto lai come di mille bassoni, tutti in giro sei parenti, la socia che te ottieni due cari, due picci parini che non tieni, e si ravanga rubani e dai passi e di così la vita si avara rigi, ma in fatta che la rosa muscricineggia, chi ripina in cori la torra vivi, e sicuro a fuggi di chi sarò mai, e rintendan chi si sveglia. Marinari, torretti in poglia a Manzano, d'ogni navi sana possiatura, ma non tu i canta mari a mari rimani, non ti vecchia mai racchintare,
suonendi battariani pesa la danza, che la musica immobili vi rimuoveva, è un'ara mi rendi Maria, chi appaggia mai di lì come ti va pesci di zirumacco all'aino, ai noti denti non vi posso stare, vedrò confusioni e rumacanti abissi rume fino a terra ruzzapato e abbiso me non vi ne manco uno chi ha già compreso rubaro. Non c'è bisogno d'alzarsi, la in orari po'. Si t'abbai d'intorno dico che nagati a un baghi vi veniva il gioco. Pari noi vi siamo già passati e non è così che andrà. Tanto finirà di incazzarti che la notte arriverà. Poi di carreri omini triburendi e si vidoni andenti erano niente chi e finenti li attacca a cantare i viaggiatori si sono finenti e rumenti si chiafrusciare. Grazie, buon proseguimento. Grazie Federico Marra Sperantoni, Maurizio Pulina, Enrico Dante Severini, Alessandro Zolo e Paolo Zuddas. Grazie ragazzi, grazie mille. Adesso c'è uno spazio, anche questo molto interessante, per mettere un po' in evidenza il testo poetico di Pandela, questa melodia greca che Andrea Parodi e ancora Michele Pioledda avevano scritto i testi su questo canto che racconta che s'anima non si pasa mai. E allora per ascoltare profondamente insomma la poetica di questo canto abbiamo chiesto a un'amica del premio Andrea Parodi, un'attrice che devo dire
un'attrice importante, regionale, nazionale, che ha segnato la storia del teatro in Sardegna con come dire, la capacità, la sperimentazione, lo studio di diversi linguaggi teatrali, ma anche quelli televisivi, cinematografici, radiofonici, e poi la sua grande disponibilità nel creare laboratori per trasferire ai giovani la conoscenza dell'arte della recitazione. Un grande piacere ascoltare questo canto Abacada, che ha segnato appunto la nuova storia musicale di Andrea Parodi. Ci sarà anche la chitarra di Gigi Marras, che credo che sia già pronto da qualche parte, insomma si dovrà posizionare, ma è bello sapere che tutto questo racconto, questa poetica, questo contenuto del canto di Abacada ce lo reciterà, lo interpreterà, lo vivrà Lia Careddu. Ah, durche abbaccata, de gusta vurriata, da esarziata ocros e boese, lampana ispantatos colorese, narana, narana, chi so boese non pasana mai, marzia da su che l'usanima essa era, ai foristera che buona dinto tue, le piante tutto so salenoso, narana, narana, s'anima non passa mai. Ah, sopra su mondo, una iscutundu, intra su punzu, luche te sadie, andenne so, in ue essi su sole, narana, narana, su sole non passa mai. Ah, durchia baccata de gusta vurriata, da esarziata ogros e boese, lampane spantatos colores, narana, narana, chi so boese non passano mai, narana, narana. S'anima, s'anima, s'anima non passa mai. Grazie. Grazie. Lia Careddu, che bello ascoltare Abacada dalla tua voce. Grazie Lia, grazie infinite. Caro Gigi Marras, una lunga storia e carriera alle tue spalle, tante pubblicazioni discografiche, ma poi nel 2000 comincia una bella collaborazione con Andrea. Tanti canti, che è un tuo lavoro, una tua canzone è diventato anche un po' lo spettacolo di Andrea, col quale tu hai condiviso come dire, l'amicizia, la storia, la vita artistica e personale. E con Andrea ha sempre voluto nei suoi concerti la presenza di Gigi Marras, ormai era un connubio inscindibile, devo dire, insomma, dal 2000 fino a quando Andrea non ci ha lasciato in eredità le sue cose. Quindi è bella l'esperienza di Gigi Marras, che ci porterà insomma in quei canti che sono stati appunto volano le parole, poi magari ce lo dirai, sì. È proprio come dire, un'essenza che ci riporta ad Andrea. Sì, assolutamente. E poi anche tanti canti, ripeto, era una bandiera, era un concerto, era una meraviglia che si muoveva intorno a te e ad Andrea, e Metti che sono tutti i lavori insomma, che fanno parte di questa tua lunga storia musicale, discografica, fatta anche di tanti concerti, ma anche tanti successi, tante belle soddisfazioni, una scrittura anche questa molto impegnata, raffinata, molto elegante, frutto di un lavoro attento, quello di Gigi Marras, e stasera
sera in questa formazione, insomma, con chitarra e basso, cioè la sua Gigi Marras chitarra e voce, ma poi ancora Marco Mura chitarra elettrica e voce, e poi Franco Foix basso e voce. Insomma, questa è la formazione. Io vi lascio in sua compagnia, così magari nel frattempo che tutto si prepara ci racconti anche delle cose. Gigi Marras. Sì. Buonasera. Farò prima una canzone da solo, senza i miei due fidi accompagnatori. È una canzone che per me ha un significato molto importante, Volano le parole, perché la stavo scrivendo quando a un certo punto ricevetti una telefonata da Andrea che mi comunicò l'inizio della sua malattia e la canzone prese una strada un po' diversa. Volano le parole fra le bocche e le orecchie di tante persone, portano sogni e concetti, a volte stupidi, a volte perfetti. Volano le parole fra nubi gonfie di pioggia o raggi di sole, calmano il cuore, leggere, dolci, profonde, qualche volta sincere. Ma non scappare lontano quando è buio e ti senti giù. Arriverebbero tanto piano che più piano non le senti più. È vero che di notte nel silenzio ti nascondi tu, ma qualche volta un po' di rumore può aiutarci a ritornare su. Corrono le parole da una frase confusa a un'allegra canzone, certe non sembran dir niente, da chi non prova, non pensa e non sente. A volte sono importanti, tra fanfare e riflessi di stelle e diamanti, lette con voce suadente, da chi non prova, non pensa e non sente. Allora andiamo lontano, dove il mare è ancora un po' di blu, dove i pianti arrivano piano, più piano non li sento più, e fredda più ricordi e va bene, si cambierà, ma poi il cammino perduto col mattino si riprenderà. Gridano le parole, frasi forti di rabbia, amore o passione, strisciano crude e taglienti, dentro nell'anima o fuori dai denti. Tacciono le parole, un timore improvviso, una sera che muore, e ora non ho più da dire niente, il cuore non vede, non sente. Le parole rubate, quelle che non avremmo voluto sentire, e le parole non dette, e quelle che non volevamo dire, e le parole dimenticate perché ancora non potevamo capire, le filastrocche abbandonate al ritmo del cuore per dormire. Ora vado lontano, dove il mare è ancora un po' di blu, dove i rimpianti arrivano piano, che più piano non le sento più, e senza più parole questo vento si poserà, e poi il cammino perduto col mattino si riprenderà. Grazie. Ci siete? Com'è? Mi danno una mano ora alla chitarra elettrica Marco Mura, al piccolo basso il grande bassista Franco Foix.
Grande basso con un piccolo basso. Ora faremo una canzone che abbiamo fatto qui insieme ad Andrea nel 2003, in questa piazza proprio. Una canzone che piaceva molto ad Andrea, si chiama Metti che, è una canzone basata sui sogni, cioè sono i sogni che noi inventiamo per salvarci, diciamo, dalle brutture di ciò che ci circonda. Questa canzone Andrea l'aveva voluta riarrangiare per mandarla per cercare di partecipare al Festival di Sanremo. Solo che da bravo artista l'aveva mandata 15 giorni dopo la scadenza e quindi non era stata ovviamente accettata. Però qualche anno dopo mi era successo di incontrare Gwendalina Bardotti, la figlia di Sergio Bardotti, grande paroliere, che era nella giuria di Sanremo, e ho scoperto che era diventata un po' il tormentone della famiglia Bardotti, per cui per me era stata una grande soddisfazione. E Andrea l'ha voluta ripubblicare la canzone, l'ha voluta ricantare, riarrangiare, e gli piaceva questa idea dei sogni, e questa canzone l'aveva appunto intitolata Sogno. Se la vita ti tormenta, e la vita è cosa strana, un manuale noi si inventa qui di resistenza urbana. Per la pace che tu agogni, proveremo ora in 3 a inventare tanti sogni, rime, cori e metti che... Metti una mattina che si esca insieme sulla strada per Posada. Metti sulla destra che si incontri un bel prato, invisibile dalla strada. Metti che parlando di una storia infinita, che è finita e ci ha finito la vita. Metti che uno sbuffo malizioso di vento la tua gonna scosti appena un momento. Metti che una sera si ritorni a casa per i vicoli di Castello. Metti nella mente un posticino tranquillo e di come ti sarebbe bello, al riparo da chi sceglie, da chi vende gli umori, dai sorrisi dei comunicatori. Senti che silenzio, che improvvisa emozione, senza luce, senza televisione. Sogni ad occhi aperti che si levano leggeri, che ci levano talvolta dai pensieri più cupi. In questo mondo di lupi, di segnali distratti, ci aiutano a volare verso quote più adatte. Sogni che ci sognano e ci insegnano a tenerci per la mano, a rifiutare i pensieri più cupi. Lontano dai lupi, signori corrotti, dentiere che sorridono, famiglie coi biscotti. Metti un pomeriggio con i libri in borsa sulla sabbia del poeto, o in un costume sbiadito che quest'anno mi sta pure stretto. Metti che si mettano a giocare le onde ed il vento la tua voce confonde, copre le parole che tu stai pronunciando. Ho capito, sto di nuovo sognando. Metti una lezione che ci trovi accanto poco prima di primavera. Metti che le menti si distraggano un poco, incantato dalla tiritera. Metti che i tuoi occhi, come spesso vorrei, per un attimo incontrassero i miei. Metti che quell'attimo durasse un secondo, ma il secondo più lungo del mondo. Sogna ad occhi aperti che si illudono leggeri, che ci levano talvolta dai pensieri più cupi. In questo mondo di lupi, di pecore distratte, ci aiutano a volare verso quote più adatte. Sogni che si sognano e ci insegnano a tenerci per la mano, a rifiutare i pensieri più cupi. Lontano dai lupi, signori corrotti, dentiere che sorridono a famiglie coi biscotti. Metti un pomeriggio a casa della mamma con il sugo, con quel suo sapore. Sento una risata, sembra proprio mio padre, con quel timbro, con quel suo colore.
chiedo a bocca aperta con stupita allegria, ma tu non eri andato già via? Metti che talvolta noi si possa tornare per restare insieme e cantare. Sogna ad occhi aperti che si levano, leggeri che ci levano talvolta dai pensieri più cupi. In questo mondo di lupi, di pecore distratte, ci aiutano a volare verso quote più adatte. Sogni che si sognano e ci insegnano a tenerci per la mano, a rifiutare i pensieri più cupi. Lontano dai lupi, signori corrotti, dentiere che sorridono a famiglie coi biscotti. Grazie. Ora facciamo una canzone che... Allora, questa canzone ne ha parlato anche Ottavio prima, si chiama Tanti Canti, è una canzone che racconta dei cantanti che vanno a dormire alla fine dello spettacolo, che c'è quell'atmosfera di qualcosa che sta finendo, però rimane qualcosa di magico nell'aria. E niente, ad Andrea piaceva molto questa canzone. E tra l'altro io ho avuto la possibilità di conoscere Andrea, iniziare la collaborazione, l'amicizia, la fratellanza con lui che è durata purtroppo solo 7 anni, perché avevo avuto la fortuna di vincere il premio Recanati, dovevo registrare la canzone perché sarebbe andata nella compilation, e in quell'occasione Andrea mi prestò lo studio, lui stava registrando il capolavoro a Bacada, e mi prestò lo studio, e qualche giorno dopo mi chiamò, mi disse: senti, mi piace quella canzone, vorrei fare uno spettacolo col titolo di quella canzone sul cantautorato internazionale. Per cui lì è nata, e per l'occasione mi sono messo questa maglia che è la stessa che avevo a Recanati nel 99 quando ho vinto il premio, non l'ho ancora lavata. Vanno a dormire i cantanti, tanti canti hanno cantato già. Sognano e non sognano niente, tutti i sogni hanno sognato già. E fra le ombre che fra poche ore il buio gli regalerà, un segno lasceranno nel cuore questi attimi di libertà. Un pegno porteranno nel cuore e forse dopo si dormirà. Vanno a dormire i cantanti, tanti canti hanno cantato già. Giovani ragazzi in amore, vecchi amanti hanno incantato già. E nel silenzio che fra poche ore il buio gli regalerà, un segno lasceranno nel cuore questi attimi di libertà. Un pegno porteranno nel cuore e forse dopo si dormirà. Vanno a dormire i cantanti, quanti canti hanno cantato già. Tenere parole d'amore, gioia o rabbia hanno cantato già. E fra le ombre che fra poche ore il buio gli regalerà, un segno lasceranno nel cuore questi attimi di libertà. Un pegno porteranno nel cuore e forse dopo si dormirà.
fanno dormire i cantanti, tanti canti hanno cantato già. Sognano e non sognano niente, tutti i sogni hanno sognato già. E fra la gente che fra poche ore a casa ritornerà, un segno lasceranno nel cuore questi attimi di libertà. Un pegno porteranno nel cuore e forse dopo si dormirà. E forse dopo si dormirà. E forse dopo si dormirà. Grazie mille a tutti. Grazie. Gigi Marras, grazie. Marco Mura, Franco Fois, grazie infinite. Grazie davvero. Adesso abbiamo ancora 2 proposte per concludere questa nostra serata tutta dedicata ad Andrea, con amici, con artisti dei nostri luoghi, ma anche artisti internazionali che grazie al premio Parodi abbiamo avuto occasione di incontrare. Come la prossima protagonista di questo spazio, lei è una cantautrice, autrice di teatro napoletana, una artista che ha, come dire, cominciato a viaggiare in diversi luoghi della musica e del teatro per trovare poi una sua personalissima occasione di riproposizione, sia nella interpretazione estremamente appassionata e viscerale, nella attenzione della stesura dei testi sempre molto originali ma al contempo coinvolgenti, ma anche una grande ricerca di quella che è insomma la straordinaria ricchezza della musica partenopea napoletana in particolare. È stato il 2014 un anno particolarmente fortunato per Flo, perché esce in Europa il suo primo lavoro discografico d'amore e di altre cose irreversibili, ma automaticamente quell'anno le regala la vittoria al premio Parodi, ma anche la vittoria di Musicoltura, il premio di Radio 1 per la migliore musica all'interno di Musicoltura. Insomma, tante belle soddisfazioni che poi hanno, come dire, costruito una carriera internazionale, quella di Flo, sempre molto effervescente, sempre molto creativa costantemente, sia con le produzioni discografiche che quelle teatrali. E stasera ci porta un po' nel suo mondo, nella sua canzone, perché ahimè soltanto una se ne potrà proporre, ma poi ci porterà anche nei repertori di Andrea Parodi, che lei ha interpretato proprio quando ha vinto il premio nel 2014, e quindi sarà per noi è un grande piacere, un grande ritorno qui in Sardegna, e quindi lei è accompagnata, condivide la musica con 2 musicisti ormai storici per la sua formazione, Federico Luongo alla chitarra, Michele Maione alle percussioni, ma poi la bellezza, la forza, la condivisione, la capacità di raccontare a ciascuno di noi la sua musica e il suo canto è quella di Andrea Parodi, e questa straordinaria voce è quella di Flo. Buonasera a tutte e a tutti, ciao! Ci stanno le femmine che scontano i peccati, di giovinezza inciampicata in disonesta vita, sarà la vecchiezza ma con l'anima pulita. Pecorelle miese e lupi qui trovate un tetto, ma siete troppe e dunque condividerete il letto. E quel poco di pane che spartì nostro Signore, se è poco per il giusto annuncia il nevo peccatore. Ah no no ni na ni na ni no, che sta ni na chi la do, che sta ni na chi la do. Ah no no a chi la do, che sta ni na chi la do, mo che nessuno più la do. Oh! Figlioli non c'è fame dove c'è la fratellanza,
ti assolvo dalla macchia se farai la penitenza. Vieni tra le mie braccia per santa carità, se non c'è mercimonio è un atto di pietà. Il sacramento padre voi lo recitate bene, ma senza mercimonio me ne tornerò al lampione. Miseria con miseria, lo tenga la libertà, la chiesa mi condanna, Gesù mi capirà. Ah no no, nina nina nina, che sta nina chi la do, che sta nina chi la do. Ah no no, a chi la do, che sta nina chi la do, mo che nessuno più la do. Te la do all'uomo nero, lui la tiene un anno intero al strusciare un marciapiede quando è notte non si vede la vergogna di lavarsi via la gogna. Tutto l'uomo può comprare la coscienza, va a dormire che sta nina chi la vuole, se la piglia se la porta per l'amore. Pure il figlio del dottore, il dottore fa malo, ambra per il cocco, il figliuolo intimorito se la porta in Bondo Vico, se ne resta mamma dietro la finestra, sta cantando Nina, oh, che sta nina chi la do, oh! Federico Lungo alla chitarra e Michele Maione alle percussioni. Grazie di essere qua. Per me venire a Cagliari è come andare a casa. Sono 12 anni che ho conosciuto questa città meravigliosa, queste persone fantastiche ed è un contesto, una famiglia a cui sono molto affezionata, perché è da qui che è cominciato tutta la mia carriera musicale, da questo premio che vinsi nel 2014. Sono passati un po' di anni, però ce li portiamo bene perché siamo tutti ancora tutti qua innamorati della musica e con la voglia di stare insieme. Grazie ad Andrea Parodi. Danza in su vento e tramontana, danza para mia, danza in su mare s'avventura, danza in questa via, astrolica stai sopra de questa altura, narami de esa fortuna. Vola in su vento e sin giustizia, vola
volar in custodia. Astrolicamos hirkende suenidore. Narame de costo amore. Nós sosamentos, nós somos traventos. Nós que sirvo desses perdidos em su mundo. Nós, tu e Deus, o terra ferida, o venas que se quintuna. Danza insanu tua missa fixa, danza para quie. Danza isso que lo quizás imensas forti son para mí. Bola isso mundo esas tempestas, bolas insas cena. Veni que astroligamos. Sosamentos, nós somos traventos. Nós que sirvo desses perdidos em su mundo. Nós, tu e Deus, tu terra ferida, o venas que se quintuna. E questa è la canzone con cui vi saluto, vi ringrazio per avermi invitata ancora una volta qui ed è questa la canzone a cui sono più legata perché è quella che mi fece vincere il premio, mi fece entrare nel mondo di Andrea Parodi e soprattutto in questa vostra lingua magica e misteriosa che ogni volta ci mette alla prova e ci piace tanto cantare. Grazie, buonanotte. Narami lusi pregas kai comente prego teo. Narami si kirkasu ki kerse ki nos manca. Finsa sa samuda s'intende. Tocan que na fa sus tempos. Si tu e paghe no tenes in su coro non vita. Y te paga querer profrimare custas sundas. Domus e justitia che na pague non sitan. Non vi queren guerra sa frimare custas sundas. Dai che pro despesan sas nubes. Sos giardinos frenos es anden. Naramiru si la vides custas umbras intradie. Narami si times quando sarze che maiardas. E più non le pare a veru che si tra le pala notte che la vita non
tumbane no si frima esa mano se spuende sare sole e non vale più santa sole narragando bicchiere de galo a tornare a pieder salire oh, yeah. Leo, Leo, le, Leo, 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 le, Nara mi si la pide, scusa sembra si tradie. Leo, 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 un malimba macureu, no barona no vadie, uva chi si tramula, so truvella non si balda, come se giustizia che non paga non si dà, non bicchiere in guerra sa primare gusta l'ara, tumbalera pasu sos tempos, sanzeni e tante sayana, canta veni sas temporadas, Ahora estas no es para eso quiero decirte para sin ganas. Esa noche que colora se espesaba, Nara canto bicchiere de gal a tornare a Peter salute e sul sole. Cantate con me. Oh. Leo, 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 Ciao a tutti, grazie. Grazie a Flo, grazie infinite a Federico Luongo, a Michele Maione. Ciao. Grazie Flo, che bello risentirti. Oh, dunque adesso chiudiamo con una scena molto importante dal punto di vista musicale per noi, una formazione che ci riporta insomma davvero a quel paesaggio sonoro che è il jazz, con un livello molto importante, di grande riferimento, che gli appassionati conoscono bene per le tinte musicali di questa formazione jazz, è Sunflower, e quindi insomma conosciamo bene anche per i nostri territori, ma una formazione conosciuta a livello nazionale, per cui insomma per noi è un grande piacere e un grande privilegio anche averli in questa occasione, anche perché sono tutti amici del premio Andrea Parodi, perché insomma in qualche modo ci danno sempre un contributo di collaborazione e di supporto. E allora ecco che Sunflower, questo gruppo, questa formazione jazz che insomma intanto con le composizioni e la guida di Filippo Mundula al contrabbasso e alle composizioni appunto, ma poi ancora Sandro Mura con il pianoforte, poi ancora Pierpaolo Frailis alla batteria, e quella voce che ci guida, ci accompagna, di una artista istrionica, capace insomma di interpretare le diverse tinte musicali di questa formazione, ed è quella di Francesca Corrias. E a tutti e quattro insomma vorrei fare un bel applauso di saluto per dire grazie per aver accettato il nostro invito. E Francesca Corrias appunto intanto ci racconta attraverso la sua voce la storia di questa formazione che ha mantenuto insomma questo legame con il Mediterraneo, ma anche con i ritmi e quelle sonorità rotonde, calde, latine, molto vicine al Brasile, che contraddistinguono insomma la cifra musicale di questa formazione. Ma con il loro ultimo lavoro, De Diora, hanno scelto di entrare ancora più profondamente non solo nel Mediterraneo ma anche nella nostra terra, con la lingua, con
il nostro sardo, la variante campidanese, e allora che qui ci saranno anche degli interessanti riferimenti e naturalmente una matrice e una radice profondamente legata all'isola. E poi naturalmente anche loro, non solo il brano del loro repertorio, ma anche un omaggio ad Andrea, come vuole essere la serata di stasera, che Valentina Casalena, la Fondazione Parodi e la cooperativa Mega hanno voluto dedicare ad Andrea nel ventennale della sua scomparsa, ma che rimane sempre nel nostro cuore e nella nostra memoria. E allora con, come detto, Francesca Corrias, Sandro Mura, Pierpaolo Frailis, Filippo Mundula e Francesca Corrias, Sunflower. Buonasera a tutti, grazie di averci aspettato. Oh, vai suavemente, olhe sovramento que bello calentirà balla savarrano e nutta sene sacua e sasali e as manos des femminas coi su vovo mano su voro a lutto preno te prendas povera
Grazie mille. Sandro Mura, Filippo Mundula, Pierpaolo Failis. Vorremmo omaggiare il grandissimo Andrea Parodi con un piccolo medley, un breve intro tratto da un adattamento di Andrea di una ninna nanna tradizionale, seguita da un brano che io amo moltissimo, è la prima traccia dell'album Rosa Resolza, si chiama Rusaiu, la storia di un pescatore che è affezionato al suo rosario, non vuole perderlo, ma si è incastrato nella rete e pur di recuperarlo taglia la sua rete e perde tutto il pescato del giorno. Quanto il potere della fede può essere grande. Io ringrazio ovviamente la Fondazione Andrea Parodi, Valentina Parodi, Ottavio Nieddu per questo invito graditissimo, e questo è il nostro piccolo omaggio ad Andrea Parodi. Grazie. Custo vizinetto non porta amante tu, ne manco gorito, e in dies de fritto non ara di tia, angelos cantende a suffizu te Maria, angelos cantende a suffizu te Maria. Nina nanna, Nina noa, ascolta su coro meu, custo canto e pro te, dormi, alleluia, dormi, alleluia. Dormi, alleluia, dormi, alleluia. E poi di anni in giro che nulla è vero, che ho fatto che diciamo ladri non è più neo. Quando veniano e me ne portando a chi, non sai a per me, sai a per te, un leo mio canto. E poi di anni in giro che nulla è vero, che ho fatto che diciamo ladri non è più neo. Quando veniam via da chi con te, non sai a per me, sai a per te, un suo canto in re. Quando a Sarezza le stroppeata, questa corona sacramentata, segare a isse no chi non podia, oh dai a mie. E poi di anni in giro che non le vedo, o Paolo e Leo le sonneo. Quando veniano qui da me, non sai a per me, sai a per te, su canto in re. Oh, quando a Sarezza si è stroppeata, questa corona sacramentata, segare ai se no che non podia, dai a me, liga da giù che sta voltura e non schiere prenare de un zidoro, sa
Gli anni in giro che nulla è vero, che un feto che di San Ladri non è più neo. Quando veniamo ne me portando a chi, non sai a per me, sai a per te. Su canto in re, su canto in re, su canto in re, su canto in re, su canto in re. Grazie. Vi salutiamo con un nostro brano che si chiama Vedi ora. A prestissimo e buonanotte, grazie. E so
Grazie mille, grazie. Buonanotte. Ma che cosa bella che abbiamo ascoltato con questi straordinari artisti. Sunflower, Francesca Corrias, ancora, Sandro Mura, Pierpaolo Frailis, Filippo Mundola. Non ce l'abbiamo il bis. No, ancora un applauso voi, fatelo lungo, bello per tutti loro. Grazie. Grazie al Comune di Cagliari, grazie infinito all'assessorato alla cultura e turismo, grazie davvero a tutto l'ufficio, grazie a Valentina Casalena, alla Fondazione Parodi, alla cooperativa Mega che hanno voluto insomma organizzare con l'amministrazione questo appuntamento, e grazie agli artisti e naturalmente grazie a tutti voi. A domani!